quelle vie biliari strabilianti di stupore, la vitamina E, che è la vitamina dello stupore. Noi ci stupiamo, ridiamo, e dentro la parola ridiamo c'è anche la parola ridare, no? Restituire, è un concetto sacro, non è solo poesia, è anche intimità, è anche mistero, enigma. Poi che cos'è la preghiera silenziosa? È distacco, è entrare in contatto con se stessi, annullare il proprio ego, decentrarsi, entrare in contatto con Dio, con lo spirito, come dice Antonella Lumini, col principio creatore che è dentro di noi, con quella misura della bellezza che è dentro di noi, che poi sarebbe il bene. Ma il primo deve essere un luogo di incontro fuori di me stesso, con l'altro che va fuori anche lui di se stesso, e così, mettendo a parte tutto quello che mi porto dietro, lo posso incontrare. Allora, partendo dall'ospedale, la stanza cos'è? È una stanza che viene adibita ad uso culto in favore di ortodossi, che sono i protagonisti dell'invasione che c'è in Italia, non solo nell'Islam. Per poter davvero esistere, il mio qui lo lascio a qualcun altro, io mi sposto, quindi coincido di volta in volta con un luogo che per potermi dare vita devo abbandonare, non per stare da nessuna parte, ma per stare da qualche altra parte. Il welfare dovrebbe in qualche modo cambiare anche per quell'altro aspetto che è la natalità. Perché se una popolazione invecchia, non è che le sue aspettative siano uguali a prima. Perché spesso ci sono le generazioni di mezzo che si trovano schiacciate tra due responsabilità di cura, quelle dei figli e quelle degli anziani. Ci sono delle zone aeree, no? Che non puoi passare, non puoi passare, però poi anche con il mare, e dopo sarà importante per me parlare porte, verde, portami in salvo. È il lavoro che deve fare, e queste evocazioni che la città porta, i ponti,